La nostra vita. Sei sola e triste. I tuoi cari sono andati in cielo. Li amavi e li ami. Senti la loro mancanza. Ti sei chiusa in te, col cuore infranto. Vuoi vivere di ricordi. Loro ti vedono, ti amano, ti curano. Ti proteggono dalla sua. Amore di figlia, non soffri più per noi. Noi stiamo bene. Ma tu ci doni dolore. È il ciclo della vita. Se soffrirai, le nostre anime ne risentiranno. Gioisci e non soffri più per noi. Gioisci e gioia ci donerai. Ti amiamo, mamma e papà. Ciao.